Eccoci qua, arrivati alla fiera, dietro abbiamo il cinema dove si svolgerà la manifestazione e la mia bella compagnia di viaggio è Solisnake, come sempre a rapporto, e un mercenario qualunque Ovviamente è un coglione che si veste da soldato Esatto! A dopo! Occhio che qua stanno facendo le esercitazioni dei Jedi Potete vedere, la Jedi Corporation è ovunque Andiamo a fare il giro, andiamo a vedere dove ci sono le macchine E ora entriamo Stai riprendendo? Si si sto riprendendo, sto riprendendo Vai cambia la telecana Aspetta! Attenzione, attenzione, attenzione Questo è l'interno della fiera di Arcadia Dentro un multisala Snake è partito in missione alla ricerca di qualche bella cosplayer No, sono già impegnato No, sono già impegnato Vabbè dai, allora mando il mercenario a cercarla Poi ci sono degli stand E intanto si gira Ciao ragazzi Ed ecco qua la mia sella preferita Ciao! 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 Eccolo! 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 Ah, è la action figure di Claude! Eccolo! Eccolo! Claude, poi, ora! Eccolo! Eccolo! Ciao, un po' di fila Un attimo, poi ci uccide Ti andiamo Un buone Eccolo! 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 Un buone Eccolo! Eccolo! Che c'è in buccia! Eccolo! Non è ticcato! Eccolo così! Sì! Si! Ci sono stata per un paracapopera Eccolo! Abbiamo anche un bel T-Rex Scappato dal Jurassic World Ed eccoli qua In esclusiva solo per il canale La squadra di Lupin con Zazzal completo Esatto è vuota la cassetta adesso Eh vabbè ma non hai rubato niente questa settimana pure te Ah ecco Cercolare, cercolare Occhio Ma sentiteli sti due Cioè mamma mia Manco solo per una bella macchina già si eccitano Manco fosse una bella donna Sentite si chiama virilità questa Abbiamo la mitica Chevrolet Tratta dai Transformers Bubble Bean E la leggendaria Unica, inimitabile Leggenda degli anni Ottanta Kit Supercar Grazie a tutti Grazie a tutti